10, 5, 4, 3, 2, 1, vai! accenno sinistro, 100, imposta sinistra 5 più, subito stacca, destra 3 meno, 3 meno eh, subito tornante sinistro, tornante destro, al re, sinistra 2, chiude, chiude, per accenno destro, 50, accenno sinistro, al re, destra 3 più, 3 più, 20, sinistra 2, chiude, 2 chiude, destra 3 più, 20, destra 3 sporca, allo specchio, attenzione sinistra, 2 chiude, 2 chiude, 5 occhio eh, 50, accenno destro, 150, 150, accenno sinistro, per accenno destro, al muratto destra 3 meno, 3 meno, 50, al rosso destra, sinistra 3, sinistra 3, subito tornante sinistro, per accenno destro, per accenno destro, destra 3 più, 3 più, 50, imposta sinistra 4 più, 20, destra 4 più, per accenno sinistro, imposta destra 4 più, per accenno destro, per accenno destro, 3 chiude, 3 chiude, imposta bene, 50, sinistra 5 più, al muro destra 3, al muro destra 3, per sinistra 5 più, vai, 20, accenno sinistro, 100, al blu, sinistra 5 più, per attenzione destra 4, per sinistra 3, per sinistra 3, per destra 3 più, 20, destra 5 più, vai, 50, sinistra 5 lungo, 150, 150, guardate la temperatura, accenno a posto, accenno destro, 30, vai vai vai, tornante sinistro a leva, 50, sinistra 5 più, sinistra 5 più, 150, destra 3 lungo più, occhio qua che bagnato, destra 5, destra 4 più, lungo continua 3, 20, sinistra 4 più, 4 più, per destra 4 più, per sinistra 4 più, sinistra 4 più, al re, attenzione, sinistra 4 meno, 4 meno, per destra 4, 100, al re, sinistra 3 meno, 3 meno, per destra 3 più lungo, 3 più lungo, 50, imposta bene, destra 3 molto lungo, per sinistra 2, sinistra 2 lungo, al tartello imposta destra 3 più, 3 più, 100, imposta destra 2 chiude, 2 chiude, per sinistra 3 lungo, 100, al cartello tieni destra, per sinistra 3 su dosso, non tagliare, non tagliare, occhio qua, non tagliare, no, che culo, porco Dio, che culo, porco Dio, destra 3 meno, 3 meno, sconnesso, occhio qua, calma qua, alla pianta sinistra 3 lungo, 3 lungo, 30, tornante sinistro, calma eh mistero, calma, calma, ho can che numero, 5 più, per sinistra, 5 più, perdonante destro, dio cal che rischio, 20, calma eh resonated, al muro sinistra 3, contina 3, destra 3, destra 3, 20 sinistra 3 lungo lungo, lungo chiude, 20 calma sinistra 4 per stacca destra 2 stacca destra 2 chiude sinistra 3 più 20 tornando in sinistro 20 imposta destra 3 attenzione a re sinistra 2 sinistra 2 20 destra 3 più per destra 3 meno 3 meno 20 destra 3 meno 50 destra 3 meno 50 tornando in sinistra 30 imposta sinistra 3 lungo continua 3 3 lungo continua 3 calma eh 100 al rosso sacrifica destra 4 per subito tornando in sinistra vai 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 scappa al culo vende giù per l'icante rucco 20 accenna a destra sinistra 4 lungo diventa 3 4 un pochia e sfoca 3 per imposta destra 2 chiude imposta destra 2 chiude 20 imposta destra 3 3 destra 5 sconnesso 30 tornando in sinistra tornando in nascosto sinistro sinistro accenna a sinistro sinistra 3 2 chiude attenzione destra 2 chiude 2 chiude continua 2 20 imposta destra 3 meno destra 5 sconnesso accenna a destra 100 al cubo tornando in sinistro stacca prima eh ecco 50 calma eh all'abbia sinistra 4 lungo calma eh non sta 30 destra 3 meno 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 per sinistra 4 per destra 4 per subito sinistra 3 meno 3 meno occhio vai piano ma che destra 2 tempi 3 2 tempi 3 2 tempi maria sinistra 2 chiude ecco addio che è in forma di dire accenna a sinistro 150 sinistra 4 4 4 4 alla pianta destra 3 destra 3 lungo sinistra 3 più destra 3 meno per meno 50 sinistra 4 meno 4 meno diventa 3 per destra 5 20 50 sinistra destra 4 meno la re sinistra no scusa sinistra 5 sinistra 5 sinistra 5 per destra 4 meno la re sinistra 2 sinistra 2 subito sinistra 4 20 sinistra 4 destra 3 meno 50 50 accenna a sinistra accenna a sinistra noi siamo matti siamo matti qua mica che numeri rucco puttana che gobe di merda madonna madonna ma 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 ma